ragazzi e benvenuti nuovamente sul mio canale Dani Garage. In questo video andremo a riparare il mio vecchio soldatore. Il mio vecchio soldatore che avrà penso 30-35 anni. E cosa è successo? È successo che qui al centro l'ho danneggiato appoggiandoci appunto sopra il saldatore e qui sulla spina stanno fuoriuscendo i fili. Per farla completa, siccome avevo bisogno di utilizzarlo su un posto dove avevo solo la fase neutro, sono andato anche a tagliare il pin di massa. Quindi cosa faremo? Andremo a sostituire il cavo con uno di recupero, eccolo qui, che avevo recuperato da un vecchio frullatore. Come vi dico sempre, prima di buttare via gli elettrodomestici, recuperate i fili, perché come vedete in questo caso, o anche altri pezzi, in questo caso in particolare il cavo ci può essere utile. Oltretutto è dotato anche del pin centrale di massa, quindi cosa mi resta da dire? Bando alle chiacchiere, partiamo, andiamo a sostituire il vecchio filo del mio saldatore. Ecco qua, questi sono i danni questi sono dovuti all'usura del tempo, questo è dovuto a me, eppure questo è dovuto a me. Come vi dicevo, per farla completa ho tagliato anche il pin di massa, quindi andiamo a smontare il saldatore, apriamo la carcassa e vediamo come sostituire il filo. Bene, il paziente è già sul tavolo operatorio, andiamo ad aprire, il tutto senza anestesia. Eccoci qua, apriamo il coperchio. Questo saldatore, adesso vi faccio vedere, come potete notare ha anche la selezione bassa alta potenza. Già all'epoca era un super saldatore. Quindi il cavo che andremo a sostituire è questo, andiamo ad allentare i morsetti e andiamo a spellare il nuovo cavo della lunghezza corretta. Quindi allentiamo i morsetti, 1, 2, allentiamo il fermacavo, molto bene. Ora il cavo vecchio lo utilizzeremo per copiare le lunghezze su quello nuovo. Molto bene, questo è il cavo nuovo, andiamo a spellarlo. La lunghezza che ci serve è questa. Eccoci qua. Molto bene. Perfetto. Mettiamo la guaina proteggi cavo. Eccoci qua. Andiamo a verificare le misure. Quindi avremo la nostra massa qui, questo di qua e questo lo porteremo fino a qui sopra. Quindi togliamo la nostra massa, tac, questo andrà fino qua sopra, tac, e questo arriverà qui. Molto bene, spelliamo la parte che ci interessa. Molto bene. Per evitare che quando chiudiamo il morsetto il filo si possa danneggiare, mettiamo dei puntalini. Io non ho la pinza, ma li schiaccio con una pinza normale. È una cosa che dovrò comprare. Questi puntalini evitano appunto che la vite del morsetto possa danneggiare il cavo stesso. Eccoci qua. Ora infiliamo i fili al loro posto. Apriamo bene i morsetti. Possiamo anche accorciarne un pochino.
1, molto bene, 2, 3, molto bene, mettiamo dentro il nostro bel filo, chiudiamo il morsetto blocca cavo, controlliamo che il cavo sia bene al suo posto, così che il morsetto possa chiudere molto bene. Posizioniamo bene i fili, controlliamo che sia tutto in ordine, fase, neutro e terra, molto bene, chiudiamo il coperchio. Una, e una, 2, colleghiamo il saldatore, facciamo il preriscaldamento e stagniamo la punta. Volevo farvi vedere una cosina, qui ho preso un rotolo di Teflon che avevo consumato, come sempre non si butta via niente, e avevo la bobina dello stagno finita e rotta in tanti pezzi, come potete vedere in questo caso. L'ho arrotolata nel Teflon, ho fatto un foro sulla custodia esterna. Ecco che stagno resterà sempre pulito e pronto all'uso. Quindi attendiamo che si scaldi la punta e poi la stagniamo. Eccoci qua, punta calda. Andiamo a stagnare appunto la punta. Questo renderà il saldatore molto più performante. Chiaramente questa operazione è da fare una volta che la punta è stata pulita. È stata pulita dall'ossido. Poi si va a stagnare in modo da renderla performante appunto. Eccoci qua. Vediamo se riesco a mettere a fuoco senza scottarmi. La punta del saldatore è stagnata e il saldatore è perfettamente funzionante. Molto bene. E anche questo è fatto. Bene ragazzi, anche questo video è finito. Come avete visto, questa volta sono stato molto breve. Abbiamo riportato in vita il mio vecchio saldatore di 30 anni, probabilmente ne faranno altri 30 ora, se non faccio altri danni con la vecchiaia. E come vi dico sempre, prima di buttare via qualsiasi cosa che avete nel vostro laboratorio, pensateci 3 volte. Il filo, il fusibile, l'interruttore, il pulsante, il motore, sono tutte cose che possono venire recuperate. E cosa c'è di buono in tutto ciò? C'è di buono che portiamo poche cose in discarica e riusciamo a riparare gli altri attrezzi che abbiamo in laboratorio, le altre cose che abbiamo in laboratorio, utilizzando appunto il materiale che abbiamo recuperato. E risparmiamo soldini e oltretutto ci divertiamo anche. Quindi ragazzi, cosa mi resta da dirvi? Continuate a iscrivervi al canale, attivate la campanella così sarete sempre informati sui nuovi contenuti, condividete i miei video che aiutano a fare crescere questo canale un po' pazzo di contenuti strampalati e cosa molto importante, fate sempre i bravi. E mi raccomando, vi aspetto al prossimo video.